da suo padre ad accompagnarlo giù e da fargli da ruffiano e da schiavo per di più, fingendo d'essere sosia, un servo e nulla più. Ora dalla guerra è ritornato ed è stanco e faticato.
Se proprio tu gli vuoi parlare, è solo domani dovrei tornare. Costui è rimbambito, ma non ci è voluto. Perciò sarà punito. Non fare più il buffone e lasciami passare, sono io il tuo padrone. Sono quell'anfitrione che botte ti darà sopra il groppone. Tu il mio padrone? Ma questa è bella per davvero, per Giove e per Giunone. Tu sei un imbroglione e un mistificatore. Non lo sai che Anfitrione è già qui da 2 ore? Bevuto e ben bevuto e anche ben mangiato. Poi a letto se n'è andato ed ora dorme beato. Anzi, col tuo frastuono l'avrei sicuramente già svegliato. Vattene, disgraziato! A me, disgraziato! Tu sei uno sciagurato! Ma sei anche fortunato che di dare a te la giusta punizione non ho il tempo sufficiente, perché è una questione da risolvere immediatamente. Su, lasciami passare, che in casa devo entrare. Zitto, a me zitto, altro che zitto, ora mi metto a urlare e chiamo gente. Al ladro, al ladro, al ladro, ma qua nessuno mi sente. Finiscila, parapuppo, smettila, servo calmiatore. Di urlare smetterò, solo se a tenerti lontano da questa casa riuscirò. Da questa casa onesta che oggi è tutta in festa. In festa? E perché mai? Per celebrare le gesta del mio padrone Anfitrione, che te l'ho già spiegato. In guerra dalla... e ora è ritornato. Sì, sono tornato e in casa voglio entrare. Su, lasciami passare. Tu sei proprio fissato, di mente sei malato. Tu qui non entrerai né ora né mai, altrimenti sono guai. Credi di impressionarmi e così minacciarmi? Io e me, Anfitrione, che sono il tuo pallone, ho la spiegazione del tuo comportamento. Chissà quanti boccali di vino hai tracannato. Ora, esso, la mente ti ha annebbiato. Più niente tu capisci, e il tuo padrone più non riconosci. Su, lasciami passare, che in casa devi tarare, non mi importunare. Che abbia un po' bevuto, non lo posso negare. Che sia un po' confusa la mia mente, è chiaro ed evidente. Ma una cosa è certa, chiara e sicura, non ti farò passare da queste mura. Non disobbedirò il mio padrone, che mi disse di far la guardia a sto portone. Di quel che pensi tu non me ne importa. Non riuscirai a barcare questa porta. Adesso vado in casa e andrò a chiamare gli altri servi affinché mi possano aiutare. Ed io tornerò al porto. E qui con me condurrà il mio luogotenente Peperone, che mi aiuta a risolvere questa questione. E tornerò ben tosto. Risolverò la cosa per ogni cosa. Fatto, sono proprio soddisfatto. Anfitrione ha allontanato e il volere di Giove ha accontentato, fingendo prima di essere smemorato e dopo di essermi addirittura ubriacato. Proprio così, ti sei ubriacato, briccone disgraziato. Oi, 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 ma chi è questa pazza? Tutto il vino che di incaricare ti ho comperato, te lo sei lanzarone tracannato. Ma che stai dicendo? Ma chi sei tu? Come osi picchiare un dio? Io lo so più che bene, ti conosco da quando eri bambino. Tu sei servo sciocco e rintronato del nostro padrone Anfitrione. Bugiardo e lazzarone, ozioso ubriacone, distratto e passeggione. Mentre l'ha fatto, ho dato una dracma, te lo ricordi stupidone? E tu che cosa hai fatto? Ti sei ubriacato, disgraziato! Tu mi hai dato una dracma per comprare del vino. Ma che stai dicendo? È tutto inventato, tu te lo sei immaginato. Non mentire con me, se no guai a te. Ti ho visto io con questi miei occhi scolarti il vino tutto d'un fiato. Brutta megera, ora tu mi hai stancato. Se non la smetti subito, tacere per sempre io ti farò. Brutto disgraziato, che... E anche della povera pazza mi sono sbarazzato. È giusto in tempo, perché se non mi sbaglio la porta è cigolato. Sono molto contento e soddisfatto, Alcmena mia cara, che la pace tra noi sia stata fatta. Anfitrione mio, caro marito, da quando dalla guerra sei tornato io ti trovo molto trasformato. A dir la verità, tu sei proprio cambiato. Sei un uomo diverso da quello che sei sempre stato. Se mai un mutamento in me è avvenuto, io spero che il meglio sia cambiato e che a te, soprattutto, Alcmena mia cara, risulti grato. Oh sì, senz'altro, sì per davvero. Tu sei partito, che eri un uomo e sei tornato un uomo vero. Mai così mi sono sentita da te ardemente amata. Già, questa notte a lungo è durato il nostro abbraccio appassionato ed ora ancora e ancora di nuovo del tuo ardente amore mi hai dato la prova. E questa cosa assai mi consola. A tutti parlerei del nostro amore se non me lo impedisse il mio pudore. Guarda un po' che sospiri di emozioni e
padre. Ah, ma io mi dimentico sempre di te. Culo, ma hai peniumin per i tu blefaronos? Non narravo bis, defido etiam blefarone. Vi voglio raccontare del fido blefarone. Egli è il luogo tenente del prode anfitrione, ma è un luogo tenente che non capisce niente, perché ha una malattia, la sua misoginia. Dalle mogli bistrattati, insultati ed ingannati fino alla morte, dei loro beni essere spogliati, del loro onore poi anche defraudati dalle loro dolci metà. La storia è sempre questa qua: se del matrimonio affronti il cimento, prima o poi sarai becco e contento. Se una donna è deciso di sposare, ad essere cornuto ti devi rassegnare. Con l'arrivo di queste altre due la faccenda si è alquanto complicata. L'ora di fare i conti a me è arrivata, perciò a menar le mani siamo pronti. Anzi, mio caro Giove, pensandoci bene, che mi dici se noi ce la squagliamo? Zitti, zitti, piano piano, dalla terra ce ne andiamo, solo lì poi ritorniamo e dai pasticci ci togliamo. Ma so, sarà il cureo corpo di Bacco, non fare il bigliacco. Sarebbe strano assai se degli dei immortali avessero paura di uomini mortali. Quando si è visto mai che Giove Olimpio, della sua dignità facendo scempio, sia fuggito in compagnia del figlio, facendo la figura del coniglio? So ben io, Mercurio, come, in che modo e in che maniera cavarci dagli impicci entro stasera. Tu bada bene però di assecondarmi, e soprattutto cerca di aiutarmi. Chi è colui che vedo, Blefarone, piantato sulla soglia del portone? Come se della mia casa fosse lui il padrone. Ti familiare a un certo non so cosa, però questa faccenda non mi piace, anzi direi che mi dispiace, e mi dispiace molto. Però siccome sono ancora un po' sconvolto,